Attenzione, questo è un logo interattivo. Utilizzando il cellulare sui loghi che appariranno, potrete mutare il corso degli eventi. Simestre 2011 Il bellissimo baronetto Jean-Claude è nei guai, poiché madre vorrebbe partecipare ai workshop, ma Jean-Claude finora non è stato in grado di iscriverla. Oh madre! Questo è per non avermi preso il posto! Per iscrizione con la taglia extra large che hai spedito! E questo perché il quarto Miracle Blade era in omaggio! Ma pronto Federica? Salve, Ispettoria Salesiana San Marco. Per i workshop ricordo che devi essere sotto i 24 anni. Quanti anni ha l'interessata? 70, allora è tutto inutile! Madrina! Non sono riuscito a iscrivere madre! E ora non farà più i workshop! Che devo fare per non morire? Ho un'idea! La nasconderemo Jean-Claude! Tra le suore! No, è troppo pericoloso! Allora l'alternativa! No, è pericoloso! Aspetta, ho da parlarti! No, è pericoloso! Fammi parlare! Ti ascolto! Su Jean-Claude, non sei molto sveglio, ma sei un bravo attore! Bello e affascinante! Questo sono io, madrina! Sarai artista dei workshop, così anche tua madre parteciperà alla festa! Ma davvero? Certo! Ma allora per essere artista alla festa dei giovani devo superare i provvini! Lo supererai, Jean-Claude! Accidentaccio, sarò artista ai workshop! Vuoi che Jean-Claude si faccia prendere tra gli artisti dei workshop? Seleziona con il cellulare la tua risposta entro tre secondi! Sediamoci, madre, che inizia la presentazione! Quest'anno è in 3D, vero? Aspettate, madre, guardate! Tenete, madre! Che è? Sono il gadget di quest'anno! Gli occhialini 4D venite e vedrete! Indossateli e vi troverete immediatamente in the center of the action! Al centro dell'azione? L'indosso! Indossateli, indossateli! Quando li indossi? Magari più tardi! Che sbello! Vi prego, madre, abbassate la voce! Sta iniziando il video dei workshop! Ciao, Cici! Ciao, Cici! Scusa il ritardo, eh! Tutto bene? Ma, oh, quanta roba hai portato via! Indottio e il cambio! Indottio e il cambio! Com'è, passi pronto? Ci sono tutte le sede! Eh sì, guarda, le ho portate, eccole qui! Portate? Eh, mi pare abbastanza, sai, abbiamo un lavoro! Guarda, qua c'è una fila, incredibile! Oh sì? Sì, sono tutti qua, però non change! Change! Chance, mutant! Change! Come la canzone! If you change your mind! I'm the first thing you learn! Oh, ragazzi! Take a chance on me! Take a chance! Take a chance! Take a chance! Take a chance! If you need me, let me know! Gonna be around! Take a chance! Take a chance! If you got no place to go! When you're breathing down! Take a chance! Take a chance! If you're all alone! When the pretty birds have flown! I'm still free! Take a chance on me! But I do my very best! And it ain't no lie! If you put me to the test! Let me let me try! Take a chance on me! Take a chance on me! That's all! Let's go! Take a chance on me! We can go dancing! We can go walking! As long as we're together! Listen to some music! Maybe just token! You can't, you know, that it'll go! Cause you know I've got so much that I wanna do! When I dream I'm alone with you! When I dream I'm alone with you! It's me! You want me to leave you there! Afraid of a love affair! But I think you love! That I can't, you know, that I can't let go! That I can't let go! That I can't let go! You can change your mind! I'm the first in line! Honey, I'm still free! Take a chance on me! If you need me, let me know! I wanna be around! If you've got no place to go! But you're feeling down! If you're all alone! When the pretty birds have flown! Honey, I'm still free! Take a chance! Fabrizio Giacomoazzi! Ma vedo che lei è un attore! Ah, ci facciamo le invitazioni! Vediamo! Cili di Federico! La chiamo! Ehi, per lo! Tò la chiamo! Ma vedo che lei è un attore! Tò la chiamo! Fuori da parte lei è un attore! Oh, voi non fai voglia! Hovì! Hovì! Sono bravo! Hovì! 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 is strong enough to last when things are rough it's magic you say that I waste my time but I can't put you off my mind oh I can't let go cause I love you so if you change your mind I'm the first thing I'm alive honey I'm still free take a chance on me if you need me let me know Barbara Streisand money I'm still free take a chance on me wanna do my very best baby can't you see gotta put me to the test take a chance on me take a chance, take a chance on me bene, abbiamo finito credo di sì ho un gran mal di testa aspettate aspettate ci sono ancora io ancora? venga su lei sarebbe che si presenta per fiction drammatica è attore drammatico? sono molto attore drammatico 100 volte attore drammatico attore drammatico attore drammatico attore drammatico 100 volte abbiamo capito attore drammatico attore drammatico attore drammatico attore drammatico attore drammatico oh madre avete visto come era realistica con gli occhiali in i 4D quella persona che andava a schiantarsi sui sedili qua davanti madre? oh madre che ti possa scottare con la colla a caldo puoi dire addio alla fascia multiuso ma lo uso d'inverno come sciarpa e soprattutto udite udite di pure addio al flash mob da giudine di gogo no mi ero anche imparato tutte le mosse crudele le di uno no vai via di qua figlio degenerato ma non avranno provocato danni tutte quelle botte che si è presa sono preoccupata ma no guarda l'hai spaesata guarda ho qui le analisi sconsigliamo alla paziente la presenza sul palco perché potrebbe avere vuoti di memoria vuoti? di memoria ai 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 ed eccoci pronti per il più indimenticabile finale di tutti i tempi dell'oratorio di chioggia cantato da madre che al momento sembra un po' spaesata venite venite e vedrete brava aiuto ma brava qui finisce male bravissima scusate soltanto un momentino come comincia? nel sogno riflesso nel sogno riflesso no non fa così scusate possiamo fermare la base grazie tra pubblico c'è per caso mio figlio Jean Claude ecco cortesemente qualcuno me lo porterebbe qui oh madre ciò che è la bianca vedrete le come è dell'amore Grazie a tutti